No, non... non sei... Oh, ma c'è gente da me! Sono più di uno! Ma lo sei? Ah, ma sei dietro te? Sì. Rega da me, da me! Arrivo. Dov'è Giv? Fuori uno. Ok, l'ho uccise. Ma siete seri? Mi spara col cazzo. Posso cadere? Ah, mica, è da lontanissimo. Siete da sola, fei terra. Quelli sono messi bene. Sono pure in safe. Quaranta, quaranta blu, scelto. Get the fuck up, man! That's what I'm talking about. Raga, lascia uno spasso. Rega, riuniamoci un attimo, perché sennò siamo fottuti. Ma c'avete gente dietro, mi sa. Hittato? Almeno tutti un'arma normale ce l'aveva. Uno ucciso, uno hittato. Oh, ma cristo, non riesco. Venti da me, venti da me. Eh, ma questo qua. Ah, scemo di merda. Le visto, le visto, le visto, le visto. Oppa! Oh, raga, qua, gente. Dove? Qua dentro. Lo so. Eh, sì, sopra. No. Gli passo da sinistra. Eh? L'ho sciolto di là. Ma che cavolo? Eh, non mi sono la merda. Ma? Madonna, te. Ma, raga, io ci si rava. C'è, puttolo qua. Un'altra sciolta? Dai, ma. No. Ma i laser non dall'altra parte, laser. Ho sbagliato qui. Ma quanto mi hai sciolto dall'altra parte? Anche questi mi hanno sciolto tantissimo. Ma da lontanissimo mi hanno sciolto. No, occupa, raga. No, ma questo qua è un'hack. Perché non si pari no, occupa, raga? Comunque, big. Scusate la domanda. Le tue statistiche un po' quali sono? Su Fortnite. Non lo so, non ne ho più guardate. Ma gioca quella skin. E già, ma scusami, come facciamo a scrivere il tuo nome? Oh, però, di che state facendo, raga. Ma io non lo sapevo. Eh? Oh, mamma mia. Easy boy. Siete anche di venire da noi. Esatto. Esatto. Raga, gente qua, gente qua. Sopra. Ma. Raga, eri in alto. Mi ha sniperato. E sopra di te. Metti una cubola, metti una cubola, vai. Raga, mi ha sniperato da 170 metri. Ma era un babbone. Cioè, gente che è andato ai magazzini. Raga, i cosi neri. I tetti neri erano, eh. I cosi neri. Ma io uno l'ho ucciso. L'ho pure sniperato in volo col caccia, così. Giusto per? No, raga, uno era in tessuneri. Che stava allendando. Uno era l'araga. Quello che mi ha scelto. Mi ha sparato l'araga. Mi ha sparato l'araga, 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 l'araga. Ho sentito? Cosa? Qualcuno sa sparato. L'araga, l'araga, tipo dalla, eh, dalla, più o meno, da quale zona. L'araga, l'araga, mi ha taccato l'araga. L'araga, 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 l'araga. Ma? Ma? Raga, io cerco di fare il giro un po' più da sinistra, se riuscite a baitarli. Madonna. Questo col cerchino cos'è, Gesù? Raga, mi ha... Cioè, stai, stai, stai. Copro io? Dai, vieni più avanti, vieni più verso di me. Vieni più verso di me. Vieni, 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 copri. Vai, io li sto laserando, io li sto laserando. Raga, volete rifiutare? No, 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 non è ristata, non è ristata. No, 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 non è ristata. No, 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 non è ristata. Vieni qua, Niko, sparami da lontano a questo. Eh, mi servo lo shield di sto qua, bro. Shieldini qua, no? È qua sotto. Senti, è dentro la trappola. Oh, shit. Faccio lo shieldone. Ah, ragazzi, uno dietro di noi, dietro di noi. Qua davanti. Scusate se lo lo stilano. Ecco, raga, la torretta, raga, torretta, torretta. È proprio sinclarlo, ma non si vede. Ok, l'ho elettato, mi ha, mi ha, mi ha, grazie, grazie, l'ho elettato. Raga, sparate, sparate là. Fermi su una torretta. Eh beh, però, intanto. Mamma, c'è solo, fermi su una torretta. Cosa? Raga, sparate là, sparate là, che non lo resto. Ah, ragazzi, sono contro i due. Sì. Si spammate. Voi continuate a sparare, voi continuate a sparare, non fatele restare, che io tanto lo pusho. Abbiamo una jump raga, avete una jump, avete una jump No, io no Bravo 23, blu L'ha messa Nico, l'ha messa Nico, venite, venite Ah, l'ha arrestato, mi sa, raga Ha atterrato uno L'altro c'è un 30 di vita, raga Questa Eh, boss, era qua sotto Prima di far cadere tutto, raga No, chi è che mi ha atterrato, Nico Sorry Io vorrei capire come ho fatto restarlo È quello con 30 HP, raga Eh, sicuro È sceso, è sceso, è sceso, è sceso, raga Dai, raga Voilà Minchia, sarà bello, bello purato Bella GG, anche se Va bene Ci sta Ok, bello Grazie, bro Adesso vedo Gente, con il cannone dietro Cosa farà? Raga, sono là Da quante parti, ragazzi Raga, è bianchissimo E chi è quello lì, ho pingato di giallo Ti sta pushando uno, eh? Ti sta pushando uno, Pietro Eh, fa Eh Crystal Questo è il momento per rispettarti Ma pensa a te No No, raga, io sono morto Sto arrivando Frate, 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 restami Vabbè, Christian, restami Grande, frate Io non capisco dove è questo qua da uccidere Aspetta, frate, mi lasci solo il più grandissimo Grazie Ok, io lo ho dato Allora, vabbè, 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 vabbè Ehm, frate, hai colpi, pompa Aspetta, bro, vabbè, vabbè, vabbè Scusate Aspetta, aspetta, aspetta Ah, scusa Mi lasciarò i sceldini, bro Ok Scusate, ehm, se mi potessi lasciare colpi, pompa e mitraglietta Grazie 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 Oh gente, gente qua! Devi chiudermi! E li metti nati? Uccisi tutti, si Va di moda questa mazza qua, fra... Vanno di moda solo i picconi shoppati col codice girbo Arriviamo a push un team da 4, cazzo, regà... Dove? Dov'essi morto Gitti? Ah, aspetta, aspetta, aspetta! No, devo evitarlo, fra... Aspetta che armi hanno? Un proprio dell'altro team Aspetta Eh, no! Eh, ma fai una firapolver, frate! Che cazzo sei? Dove sei? Regà da me Est, davanti a me Uno l'ho terrato, due cicchinate e basta Va sopra la montagna? No, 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 qua, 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 davanti Pinga, più o meno Qua, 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 qua Sono in questo fortino qua, uno l'ho terrato e l'avranno curato Saltata What? L'ho saltato L'ho saltato Ma non lo so Ragazzi... Eh, devi cercare di venire in safe, devi cercare di venire in safe Nico, aspetta, non pushare così, non pushare così Sono così in safe, frate E' solo che mi becca la safe No, fa godere Dai, non fai dovere A te se riesci a venirmi a restare, so Eh, ci stiamo paritando Anion E' solo che l'ho saltato E' solo che l'ho saltato Dalla mia visione ho visto che l'ho saltato, fra Che pita del cazzo Niente Madoschia, che... Ma da dove? Da soooopra, ma non ci credo Uno l'ho atterrato Eh, non ho vito Ma io non l'avevo visto quello sopra, cazzo Credo mi sparassi da sotto Eh, l'ha ricordato in stato quello che avevo atterrato io Che merda